Salve, sono Enzo, pizzicolo del Sapore di Napoli, via Salvadorro 648 E vi presento una pizza very good Qui dove il mare lucida e tira fuori del vento Su una vecchia terrazza davanti al golfo di Sorriere Un uomo abbraccia una ragazza dopo chi aveva pianto Poi si schiarisce la voce e ricomincia il canto Tu voglio benassar Ma tanto, tanto benassar Questa è una delle nostre specialità Very good È fatto con un pomodorini, rucola, provola All'uscita delle scaglie e due bocconci di mozzarella Vi aspettiamo Sono il responsabile del ristorante di Sapore di Napoli E vi auguro di mangiare una buona pizza E anche dei buoni primi piatti Che noi facciamo Da un risotto lauro, un bell'antonio, ricattoni a mamma con ricotta e mozzarella Tante belle specialità Abbiamo anche del pesce Pesce alla griglia come pesce spada Gamberoni, spigolo, orate E vi aspettiamo Ma sì, è la vita che finisce Ma lui non ci pensò poi tanto Anzi, si sentiva già felice E ricominciò il suo canto Te voglio bene assar Ma tanto, tanto perso Ma tanto, tanto perso